sembra che hai perduto un altro Ma se non posso aprire una casa Questa merda di revolver Ha girato a sinistra Io ho deciso di venire del minuto Del teddy E un minuto che spara Uno sotto Uno va al bus Va al burger scusami Andiamo andiamo Lo vedo lo vedo Cioè l'ho visto andare verso il burghie Stavo che si prende le piastre Burghie Burghie Yes Burghie Dentro Dozen Creek era questo qui Load out Subito Questa è quel content che cerchi Dario Questa è quel content che cerchi La facciamo a prenderlo E lo odia Cassa di piastre te serve Bro No No raga mi sei glitchato dentro la cassa Raga sono incastrato dentro Raga son bloccato Cazzo Prendiamola tutti Prendiamola tutti Se la prendi tutti si va via L'ho levato un miliardo L'ho levato La classe di merda sbagliata Ma ce ne sono ancora su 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 Non so bros Come li pinga Allora qua c'è la gente Andiamo subito Avviciniamoci un attimo No nessuno Nessuno Qua c'è la gente raga Guarda guarda l'ho visto L'ho visto Il tetto lì è uno C'è una macchina che sta crossando Guardala Qui a destra Oh è sceso uno Ok arriva la macchina Arriva la macchina Allora è stato qui davanti Allora è stato qui raga Allora è stato qui eh Aspeg che io e Ettore ce li abbiamo Uno qua Uno sta tirando E crack quello lì Uno sul tetto lì pure Aspeg che sarà Quello sul tetto Votto di gente C'è oh Qui c'è ancora gente lì push Ah raga Dove? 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 Sì sì c'è gente Salendo sopra io Qua dovessi due da l'altra parte Qui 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 guarda Cioè non c'è roba buonissima però Oh sotto da me Sotto da me Sotto da me raga la taglia Io da me Sì da me Audio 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 Sono giù su Sono giù su Totto Tanti eh Sono entrati qui No Visto visto Potere d'arresto Potere d'arresto Attento Ora è su buca di pieza Alza occhio Ho visto Bravo No ma raga Devo levarmi questa 15 metri Vieni vieni Un altro Ho tirato la cassa di muni Dietro Mi date una piastra please Casti tower C'è un team Casti tower C'è un team Non c'è lo sciopo C'è cazzone Qua sopra Ho stile in discesa Dietro raga No raga Fermo qua nell'angolo Vi prego Vi prego Bravo Che cazzo Sì ho però fatto due Sopra Casti tower Uno si è appena buttato Sopra c'è abbia C'è abbia sopra Qua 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 In quel cazzo di ponte Molto grigio Posso lutarmi? Mi è piaciuto il mio bagniope Non posso solutarmi raga Sono morto qua Non lo so zio Sì vabbè Ma sono 3000 team Che si fightano Sì vabbè ma sono 3000 team che si fightano Sonti in qui eh Tarmender e pikaci Dove a terra andiamo? Minebulbasaur Dove cazzo è Bulbasaur? Uno laggiù e l'altro su Uno lì e l'altro su Sono morto davanti a me ragazzi Tutti qui Tutti qui Che fatemi Dovete restare Lo sta restando Lo sta restando Il mio car è ancora lì Se vuoi le 25 te lo do eh Eh no Io ho quello che trovate Guarda dove c'è Guarda dove c'è Questa armabilità Da Scooby-Doo La lasciamo a te Ok a sinistra Nooo Stiamo sparando dalla torre Delle bravi persone Quanto mi piace giocare a questo gioco Non ho anche confermato Non ci credo Ragazzi Siamo Zazzones Minchia raga ho una voglia amata Di stompare ancora Questi qua Eh ma Se vuoi li aspettiamo eh Però Poi si può anche lezzare Zazzone Non so Come volete Come volete Ancora un altro Si è buttato Si è buttato Sì è passato Il cazzo di treno Oh mi mirano tutti da qua Ok aspetta Aspetta 3 2 1 Nooo Io sono safe Sono indietro Faccio uno Qua Quanto finito Io vorrei stare io Safe Eh mi sa di sì Eh se riesci sì Se riesci sì Perché sono di una roccia C'è l'altro tipo Piuttosto Come quello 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 Mamma quanto è forte Mi ha sparato Mi sparano Mamma mia Mamma mia Io direi che possono stare a cuccia Questi 3 Fronzetti Tutti a cuccia dai Io li ho noccati tutti raga Tutti a terra Quello che non so Uno se l'ho confermato sicuro Eh infatti era un altro Che secondo me Occhio che gli sparano anche da su Eh ragazzi Ho totalmente over È lui Uno lì Occhio da su Occhio da su Io gli ho fatto la razza bianca Aterrato Aterrato C'è un altro Leo Aterrato Andiamo Non li vedo Non è che sono sdraiati Per come non li vedo Craccato A terra Nel nulla Tutti Sono tutti sdraiati Tutti Non ce n'è uno in piedi A terra nel nulla Non ce n'è uno Viste nessuna propria gambe In quella squadra Un quick nell'ombra Vediamo dal Dal baghettino Lì Dal cornicione Andiamo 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 Sono tutti qui Ve ne volete fare questi Sì Uno qua Mi stavo pure per scordare Lascio soldi Vediamo che riserisca Fa qualcosa Sì sì Un grappolo Un grappoletto Io ho notato di nuovo Cosa volevo volete Da qua Siamo da qua Tanto li ho notati tutti Sanno Eh no Eh no Così però non va bene Non andiamo d'accordo così Dov'è questo qua? Facciamo il giro Dalla L'arco C'è gente anche a destra Mi ha notato Mi dovete restare raga L'ho toccati sette volte Ti giuro Voglio andare safe raga bro Eh un attimo Ci stanno Ci stanno mirando Sti stronzi Con gli sniper Più che altro Se vogliamo Loro moriranno Secondo me Per forza Ho tirato un grappolo Almeno riusciamo a scappare Ho finito i colpi di sniper raga Ragazzi qui ce n'è mille Mille Non ho tirato uno Ma la mia piastra Dietro Quattro ce n'è qui Nono zio Ho traccato uno Non ho tirato uno solo Ce n'è quattro lì Quattro Arriviamo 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 E' occhio perchè li sparavano da su Quindi occhio Ragazzi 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 Oh l'ho toccato Bravo bravo Non ho più nulla zio Non ho più niente Non ho piastra Non cazzo Mi ho fermato Mi dai colpi Colpi per favore Piastre Elettore Non c'ho nulla Non voglio Ti prego Dio Ti prego Dio Mi hanno fatto Che palla Mi posso rassare zio Fan aid di merda No no vai tra Vai tra Non ti posso rassare Non ti posso rassare Non ti posso rassare Dai piastre qualcosa Sono appena sceso Cazzo E te l'hai salito sul camion a terra Sono morto Siamo morti Siamo morti Io non ho piazza Siamo morti Io qui David Sono morto David Eh zio mi stanno mirando Sono morto Non stavo per miracolo Ma non ho niente Eh zio Io ce li ho qua davanti Devi provare a aiutarmi un attimo Ho tre colpi di sniper Dove sono? Eh qua davanti a me Esattamente di fronte Non li vedo C'è troppa luce Eh non li vedo Visto uno? Contatto Sacato Dammi cosa ti prego Non ho niente Eh non ho niente zio Non ho piastre Non cazzo Ma fai a luttare qualcuno Andiamo via Posso provare a luttarne uno È vicino al camion uno Io non posso fare nulla Non ho nulla Cioè Colpi di sniper ne hai Dietro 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 Colpi di sniper almeno ne hai Adesso ti li droppo un po' Aspetta un attimo Solo questi posso dropparti Siamo morti Siamo morti Sopra Qua davanti lo vedi? Sì State perdendo terreno Ma zio Non lo vedo Non lo vedo Non lo vedo Cioè è troppo buio Qui sotto Deve avere quella skin di merda nera Non si vede Partita la safe Partita la safe Muoia Non si vede infatti È tutto nero questo va Sì è una partita fuori di testa Cristo Mi chiede una partita Che non avete idea Non avete idea Raga Ve lo giuro La maru in bocca Per questa partita È inquantificabile Sono sicuro che se Avessi ricevuto una kill Per ogni nemico noccato Ovviamente è una cosa impossibile Anche perché Molti dei nemici noccati Erano sempre loro Che venivano noccati Più e più volte Probabilmente avrei avuto 35 kill Con ancora 5 squadre rimaste Una marina veramente Allucinante Nonostante l'esito Purtroppo triste Spero vi sia piaciuta ragazzi Non potevo non pubblicarvela Lasciate un bel like E ci vediamo alla prossima Ciao belli Ciao belli Ciao belli Ciao belli